Eccolo il bufo No, è vero Ah, la formazione anti-Napoli ha visto Stessa formazione che ha fatto così A Napoli Vabbè, dai ragazzi, mi stupo Pareggio d'oro, va bene Ah, per noi assolutamente Pareggiatevi Tanto ce l'ha venuto il Giro Lo so, ma intanto voi pareggiatevi Dai, che c'è una semifra di roba lì Che sono tutti concentrati lì Magari, dai E poi se ero a Roma potevo andare allo stadio, no? Ah, è vero, ma io stasera un buiato Che domani a mesi di 1 e mezzo c'è lì Non vi faremo rifare Quello che avete fatto all'andata Capito? Brutte merde Adesso verso tutti la casatura Però ragazzi, che atmosfera che c'è Uomo di merda, buigno Uomo di merda, uomo di merda Uomo di merda, uomo di merda Esattamente perché ancora non vi va genio No, ma Roma Non è questa città di merda Perché ci vivo, fa cagare il cazzo Però ragazzi, come dicevo prima Non si posa la macchina in quella città Ah, beh, quello è vero Non si posa la macchina No, questo è il talismano È iniziata Via Non può essere fallo questo Beh, se esce a lui mi dispiace Ha fatto tutto C'è, ha fatto fallo Pellegrinissi ha ancora fatto male Annamos in Champions Dai, dai No Vedi quando due giocatori forti Troppo forti Fanno le cose insieme e le fanno male No Cala Io me lo aspettavo Crunic Crunic, amore mio No, ma qui è stato la bracca È un coglione È providenziale Crunic La cazzata l'ha fatta Calabria Che cazzo c'è? Ma andatecina Ma tu muori Perché fai le billate? Fa le billate tu muori Madonna Girù Quanto sei No Andai nervoso Girù Gol della Roma Gol della Roma A me era male Pellegrini No Per caso È andata bene che Pellegrini sta male Perché il video solo Pellegrini te la mette Te la mette sempre Pellegrini Te la mette sempre Oddio Girà, girato bene Ma troppo È che sta male Cioè Sta correndo con mezza gamba Pellegrini Oh, ma siete un po' più dietro al pallone Dato che ci siete, no? Cioè Ah, me lo dici Buon mercoledì sera? Doppia live Perché c'è Si fa la rex C'è una diretta Gol È vero Ci sono tutte le partite È la fine ragazzi Devo bestemmiare Io lo so Noi siamo a Verona Siamo a Benteloro Va bene Dai No, col cazzo Il Verona Te non hai capito Te non hai capito In Verona Cioè Si è ritrovato Guarda la classifica Il Verona si è ritrovato Da essere praticamente Di successo A lottare per farcela E raga Non ce la fa Non ce la fa più con bulla Certo che sfiga Che c'è Buono Buono come il pane Che poi Sto scemo di Mancini Che si comporta come se fossi Sergio Ramos Manco la cappella Ti bacia Sergio Ramos Vabbè il carattere è quello I piedi Non proprio No ma Ma sul Musa Giroud Che non ha fatto nulla Io ho capito Il carattere Va bene Ma il carattere Cazzo Ma la grinta Sì il carattere Ok ma se sei scazzo Diventi pagliaccio Vabbè Perché se hai il carattere Ma se sei carambos Te lo puoi anche permettere Cazzo Il difensore con più gol all'attivo No? Se non sbaglio Esatto Più di 100 tipo Tomori ovviamente Favere di Tomori no? Allora Il giallo mi sembra Un pochino Secondo me ci sta È difilato È difilato Vabbè è stata la prima L'ultima volta Che parlavo così Dell'Inter Poi non è finita bene Quindi io Starei attento Vabbè il fallo È netto Non è che a dirlo Però È in ritardo Perché il retro passaggio Calabria? Perché? Spiega Spiega Dai Eh che passaggio di merda Che gli ha fatto Giroud No Ah non è giro E la Kunic Ok ho capito Girrunic Poteva lasciarla Alleavo No guarda ti dirò Nonostante ce l'abbia Fanta con me C'è proprio niente Coglione C'è l'alleavo libero No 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 Dai Krunic Porca puttana Sego I Bidone di merda Ma perché Teo Non va a toccare Le palle Perché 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 Comunque è partita Molto Tirata E con Goli a Roma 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 Oddio Ah Stefano E giallo Cazzo Ma ho ucciso Benna Segui È arrivato Di testa E anche lui Salta Il Monza Eeeh Ma te hai visto Quanti punti c'ha Il Monza Ma perché La metti In mezzo Lui Lo coglione Di merda Perché Non ha tirato Calabria Cazzo Vabbè Eto Hernandez Può rimane a terra Ma senti Poi ci rimane Scarparo Martini No ma Merdata Sei un rotto Un culo Ma mica Tanto per lui Ma perché Un buffone Dai lo stop Bravo 7 milioni all'anno Leo Bravissimo Che stop Dai che sono Un bambola Su Fermi tutti Cosa Sono in bambola Sono in bambola Sono in bambola Eh ma crossa Figliolo La fa C'è Raffa C'è Raffa Angela Passa Regola numero Uno del gioco Di squadra Passare la palla Velotti Go Go Velotti Poi però Va a riprendersi Il pallone Tagliando la strada Calabria Spirazola No Go A Roma Cosa Cosa ha preso Cosa ha preso No aspetta Devo rivedere Ah no Chi è O Ebra Non ho capito No Era gol Ragazzi Ebra Ma come Luca Era gol Questo qui No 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 Non me la stai raccontando Giusto Adesso non toglie Murigno Dio Ma dov'è Oh Oh Sveglia Dai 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 Cirucca e pipi di aspirazzola in corso e poesia Perché loro Cioè ma non è che se facciamo gol sta qualità migliore Noi veramente Sei un coglionazzo Io metto lui Tira Tira Ah me l'ha tirato No Cogli la porta Crun No Madonna Ebra ragazza Guarda Avecelo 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 Adavecelo Davanti Ebra Ma lo vado a pigliare sulle spalle Guarda Ad avercelo Questa partita è inguardabile Beh Cerchiato Ci credo Cioè il primo calcio d'anno La partita Quarto E vedete Corro Il primo tempo Ti rendi conto Madonna che schifo Speriamo di rivederci In condizioni migliori Madonna Ah ma di bala c'è Sto nano di merda Lì che lì cambia tutti Fallo per noi vero? Si rompeteci a quel portiere O Dio guarda ti dirò Senza offesa per me Gnama non sarebbe male In vista della Champions League Avere in porta un tatarusano Contro non sarebbe male Che pare di volerla fare Ma potrei pigliarti il fallo Sei un coglione di merda Come l'unico diffuso a Benevento Mi ricordo Ti dovevi pigliare il fallo Coglione Maledetto luco Noo Tanto fa il fenomeno Come l'altra volta Ma speriamo Guarda Beh ogni 47 Ne indovina Sale Messi Sale Messi Erzli E praticamente Romano Sta facendo un cazzo Non vuol dire cosa è Basta Sta facendo un cazzo Si però proprio Non l'avete tirato in porta Cazzata assurda Cazzata assurda Cazzata assurda Oh madonna Ecco lo sapevo Che faceva la cazzata Quel coglione di merda Oh no Se l'è lungata Lo sapevo Che il Sale Makers È un rapigone del cazzo Lo sapevo E io lo sapevo Che è un coglione quello Si però facilità Non andava mai messo Che è successo Che succede Cioè ma tieni conto Di quanto è disabile Quello Ti guarda il disabile Salami toglie Si è freddo il coso Ma quanto è disabile Quel coglione Madonna qui Ma viene da un'altra palla per giro Oh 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 È vero No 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 Te l'ho detto Che è un disabile Ma No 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 Ma No Tira di te al volo Proprio Ma questo qua Sei solo E c'è il difensore Ma chi c'è la che è a 10 metri Bro il tempo che la stoppi E uno si viene addosso Ma stoppi e tiri Il bastardo i tuoi occhi Che è il demente lì Madonna come sei miracolato Esatto Ma il tempo nel Milan di Rubinio Faccevi la panchina C'è le alfa Il dribbling Salta a Roma Lo mette a sedere Deve passare la palla E lui è un lavoro ben finito Ho fatto troppo C'è no L'ha messa a sedere Che fa Quello Ma come ha fatto A farse così male Con un cross così Non era forte Non era forte Non era forte I tipi di acquizzi Dipende dove l'ha preso Sì nell'occhio Allora sì Dai Li stiamo accredendo malissimo Come l'ha detto Abrams è svegliato No Non ci viene Goal Eh buonanotte Buonanotte di Ocani Ha detto buonaventura Non è finita È finita Lì stiamo accredendo Abrams Ah sì Ti ha sentito Ti ha sentito Mi sa Ma cazzo Perché non vai Perché Ancora mi fa Vedere il culo Sto scemo Andateci a John Centros League Così Andateci Andateci Vai Mi voglio Non accendo manco La tv Se cercate così Giazza Non so perché Ma dovevo dirlo Madonna Dio beh Che campo di patate L'olimpico È come San Sino Vabbè Roma Che t'aspetti Sì ma anche San Sino L'ha messo Questo è giallo Scaldabagnez Dai Approfitta Ne coglione Eccolo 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 L'altro Andicappato Sono tutti Del dengeo Andicappati Sì ma non è che Buttando palle Così su a cazzo Ottieni qualcosa Disabile del cazzo Disabile del cazzo 40 minuti Mi stanno sudando Non hai ancora capito Adri È una normalissima partita A Via Riegio Del Milan Adriano Userò questo Disabile C'è da farci il meme Se solo sapessero Passarsi il pallone Oh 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 Pallo Buono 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 Il disabile Il disabile Quando c'è la palla Il disabile Ce la posso Peranzare Giraffa No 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 Rigno Bella Oddio Fallaccio Vabbè fallaccio Fallo Mi spieghi perché Giruffi e la polizia Da lì Che c'hai piedi a banana La devi passà La devi passà Polizia Ma dove cazzo Ha tirato con uno C'è E la devi ridare Ma gliela Eh per i ragazzi Infortuni No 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 Porco No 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 il passato. No! No! Sapevo? Oh no! Lo sapevo! Lo sapevo! Lo sapevo! Lo sapevo! Tanto glielo annullano la era numeh lì ora! Roma! Roma Dobbiamo poter riportare la partita 딱 al primo proprio lui! E insomma ora la Roma zona champion me lo sa la quarta ma quinta sotto il E mi calca adesso, palla. L'altro è disabile. E insomma, vabbè ascolta, se pareggiate comunque è sempre buono per noi, però cazzo così sarebbe meglio. Mennomare non c'è stato allo stadio, mennomare. Riaccio nello stadio. Eh, intanto non ce l'ho fatta i pochi. E col di Abram, due cani spaccava i telecamere. Ciao, sul secondo ci saremo a Gerser. Che go di merda. Ma chi è? Ma chi ha fatto l'assist? Sale, ma... Leao. Ma, assi di Leao, eh, che me la vina. Che squadra di merda. Però che merda per la Roma, eh. Ma se ne andassero a fanculo, inferiore del cazzo. Bene, assolutamente bella classifica, però a Fra non mi viene. Iriomici, porco dino. Non mi viene da risultare. Cioè, se avessi vinto la Roma avrei risultato il face, capito? Vabbè, è uguale, la fine è... Solo che... Su cosa non devi chiamare il sottogol? Oh, il fallo, boh. Ma mi viene neanche da risultare, perché sai... Però è il karma. Attenzione che è il karma, questo. Dai, valla finì su. Due donne in recupero, incredibile. Dai, guardate, dai. Fischia! Fischia! No, Abram contro! Ma dai, Aurora! Dio cane, Dio! Bene, vai, va bene. Siccome non c'è tutta la roba... Va bene, va bene. Va bene. Grazie. Grazie.